A avevi 18 anni, volevi che fumassi bourgeois e portassi camicie scozzesi. Io obbedivo e ti prendevo ogni giorno sul divano di mamma, ti alzavo la gonna contro un muro, nell'orgo dei sensi. Tu mi non davi le mani con la fonte dell'eterno e giovinezza. Di te mi sono rimasti due seni trugidi, di ti incontro alla vita.